Oggi vi parlerò di una replica, di una signora replica a mio avviso. Viene prodotta e distribuita dalla Vape Easy e nello specifico il modello Armor Engine. Una volta aver estratto il contenuto della nostra scatola, queste sono le due bustine che troviamo al suo interno. Questa è la prima bustina che troviamo all'interno della nostra scatola ed è inerente alle parti di ricambio. 3 viti sostitutive per la chiusura della nostra resistenza tramite le nostre torrette con inserto esagonale, viti in acciaio, un pin sempre in acciaio satinato fisso, privo del foro. Quello con il bottom feeder l'ho già installato sull'atomizzatore, sempre con il serraggio tramite chiave esagonale. Un O-ring di media grandezza, un ulteriore O-ring leggermente più piccolo e per ultimare la serie degli O-ring una coppia di O-ring più minuti. Per chiudere il contenuto della nostra bustina con le parti di ricambio, 2 chiavi esagonali. La seconda bustina contiene il nostro Armor Engine replica. Permettetemi di presentarvi il nuovo Armor Engine, atomizzatore RDA da 22 mm, dove l'Armor è uscita dagli schemi. Hanno fatto veramente un'evoluzione dei nuovi concetti, creando una particolare e interessante soluzione. Le 4 super asole sono solo di natura estetica, perché solo 2 in realtà ci serviranno per la regolazione del flusso d'aria. Ruotando questa parte esterna potremo gestire in modalità verticale. Acciaio 316, finiture almeno dal lato estetico, poi andremo a vedere nei dettagli una volta aperto com'è il suo interno, veramente rifiniti in maniera maniacale. L'atomizzatore è fatto sia da parti satinate che da parti lucide, questa è la sua parte inferiore. Un progetto a mio avviso molto interessante, soprattutto quando avremo l'opportunità di vederlo al suo interno. 22 mm è il suo diametro. Prendendo in considerazione anche il drip tip siamo a 22 mm.2. Per giungere al momento in cui il nostro atomizzatore viene smontato in tutte le sue parti, ok? Viti di serraggio delle torrette a parte, naturalmente. Come potete notare, il nostro atomizzatore si compone di ben 9 sezioni. Iniziando a scartare, per così dire, quelle più semplici, partiamo dai 2 isolatori. Il primo serve a isolare il nostro pin una volta avvitato alla base della tazza. Il secondo isolatore è quello dove verrà inserita la torretta del nostro positivo all'interno del deck. Per quanto riguarda il pin bottom feeder, cioè quello forato in acciaio, anch'esso con la satinatura, l'inserimento di questa vite è tramite chiave esagonale data in dotazione. Sempre acciaio 316, è sempre satinato. Questa è la sezione della torretta del nostro positivo. Il dettaglio delle 2 asole contrapposte dove verrà avvitato il nostro pin bottom feeder e dove avremo la fuoriuscita del liquido. Ed ecco il nostro drip tip, classico attacco 510, un O-ring di tenuta e la sua sezione interna si vede è conica. Avremo un diametro esterno di quasi 7 mm.2 e un diametro interno di quasi 5 mm.5.
La parte superiore in dettaglio, le finiture sono veramente ben curate, non rilevo bave di lavorazione in questa sezione. Andiamo a vedere la sua parte interna e c'è un'incisione al laser con scritto D-Sun. Ed ecco la nostra campana, in particolare la lavorazione superiore con questi anelli concentrici, un O-ring di tenuta in testa, servirà per il fissaggio della parte metallica che abbiamo appena visto, per il controllo del nostro flusso dell'aria, due asole contrapposte con una forma rettangolare, un'altra incisione al laser, qui naturalmente parlando di una replica con un difetto voluto, abbiamo la scritta Armor Mods, doveva esserci scritto Superiority, vedete manca una P, e anche nella parte finale dovrebbe esserci scritto Simplicity e manca anche qui una P. L'acciaio in questa particolare sezione lavorato molto bene, ricordo parliamo di acciaio 316, un'occhiata alla sua parte interna dove c'è la variazione di spessore, ci permetterà un appoggio al deck, ma non solo, poi scopriremo perché, e migliorerà indubbiamente la dissipazione. Parlando sempre di lavorazione, anche qui nulla da obiettare. Ed ecco il nostro deck, al momento privo dell'isolatore e della torretta del positivo, per farvi vedere ogni dettaglio e anche per poter scoprire eventuali difetti di lavorazione nascosti. Veramente fatto molto bene. Torretta del negativo, corpo unico con il deck, abbiamo lateralmente i due piccoli bacini dove verrà introdotto il nostro cotone, il foro centrale del nostro pin, due piccole mezzelune per un appoggio indicativo del posizionamento della nostra resistenza, un O-ring di tenuta e la scritta al laser Armor Engine. Una cosa particolare, nella sezione perimetrale interna del nostro deck troviamo una semiluna incava in entrambe le parti. Questo a mio avviso è quello che ritengo la parte più importante del nostro Armor Engine replica. Vi riporto sempre le diciture: Armor Mode, Superiority, Simplicity. Qui le P le hanno introdotte. Una sezione veramente intrigante con due sfere incastrate all'interno. Ecco il dettaglio, c'è veramente un'evoluzione. Poi scopriremo insieme se questo nuovo concetto, questo nuovo design porterà effettivamente dei benefici al nostro nuovo atomizzatore. Questa è la sua parte interna e anche qui come lavorazioni nulla da eccepire. Iniziamo a ricostruire il nostro atomizzatore. Ho preso l'isolatore della torretta del positivo e nella parte nascosta viene riportato nuovamente l'incisione al laser di Sun. Step by step, ovvero un piccolo passaggio alla volta per vedere poi come viene ricostruito. La nostra torretta del positivo, il suo isolatore, che non sta solo nella parte perimetrale ma come avete visto precedentemente va a ricoprire tutta la parte sottostante, il pin BF con il suo isolatore e anche qui ulteriori scritte al laser. Nella parte superiore il logo dell'Armor Mode, sotto in una cornice il nome dell'atomizzatore, in questo caso l'engine, il seriale che, ricordo essendo una replica, lascia il tempo che trova, e nuovamente ripetuta per la terza volta la dicitura Armor Mode Superiority Simplicity. Ora mi pongo una domanda: perché proprio nel lato estetico della sezione della campana che ci permette la regolazione del flusso dell'aria hanno voluto omettere le due P? Rimarrà un punto di domanda. La profondità attuale del nostro deck è di quasi 5 mm, parliamo di 4.8 mm.
mm. Prima di passare alla rigenerazione vera e propria, mi sono preso un attimo per applicare la parte superiore, che viene perfettamente incastrata grazie alle sfere e ai fori semisferici del perimetro del nostro deck, per vedere come funzionerebbe. Possiamo notare che i fori della chiusura delle nostre torrette rimangono aperti sia da questo lato che dall'altro, ci permetterà di poter tagliare il filo correttamente, anche se consiglio di farlo privo di questa sezione. Ci farà la regolazione del flusso dell'aria, o perlomeno come verrà concentrata. In dettaglio hanno scelto una configurazione stile OATI oppure stile ACU, in cui abbiamo un foro veramente generoso con un'inclinazione dall'alto verso il basso. I due fori dell'aria sono completamente scentrati, così ci permetteranno di poter inserire una resistenza di media grandezza, andando a coprire la lunghezza totale della nostra resistenza. La scelta del posizionamento della mia resistenza è quasi pari all'altezza delle viti sopra le mie torrette, perché la sezione inferiore, che poi ci servirà per la erogazione del liquido in modalità bottom feeder, è leggermente alta. Onde evitare del calore o dei corti, ho preferito tenere questa opzione. Ho scelto un valore resistivo di circa 0,5 ohm. Non è proprio così intuitivo, per la prima volta almeno, stabilire la quantità necessaria per poter alimentare correttamente il nostro engine. Tiro su le punte o i cosiddetti baffi e li porto in questa posizione. Ora che ho inserito questo nuovo particolare sistema, andrò ad appoggiare il cotone piano piano. Come si nota, di cotone avrei potuto metterne anche un po' di più, perché questi spazi mi fanno percepire che di cotone può starci tantissimo al suo interno. Una volta inserito si riduce la camera, nonostante i nostri flussi dell'aria che vanno dall'alto verso il basso, il volume interno va a chiudersi. Da questo la mia scelta di inserire una resistenza che non scenda troppo. Facciamo la prova dello squonk per vedere il liquido come esce. Si comincia a intravedere. Sto molto attento, non vorrei fare un over squonk eccessivo, ma devo dire che si comporta molto bene. Si comincia a intravedere, ma ritorna bene dentro. Poco probabile un over squonk su questo atomizzatore. Facciamo un test di reattività. Ho scelto le due asole completamente aperte per vedere la sua risposta come vapore, contrasto e aromaticità. Penso che questo sia veramente il primo Armor generoso come aria. Wow, generosissimo. Andrò leggermente a soffocare le due asole verticali per aumentare il contrasto. Io le ho leggermente chiuse, vedete? Di poco per aumentare il contrasto, perché con questo valore resistivo, nonostante che parliamo di una coil complessa, una fused con un valore di 0,5 ohm, questo è veramente un atomizzatore generoso. Ci permette di poter chiedere molto di più. Da questo
questa prima valutazione già lo metto come molto flessibile nella categoria nel quale potremo utilizzare sia creme che fruttati, perché l'aspirazione dell'aria ce lo consente, tenendo in considerazione il fattore resistivo. È un progetto completamente diverso. Io amo gli Armor, devo dire la verità. Purtroppo di questa versione non ho avuto la possibilità di prendermi l'originale, ma se me ne verrà dato modo penso che sarà un acquisto sicuro, veramente eccezionale. Un altro concetto, considerando che ho testato le 3 versioni precedenti, qui è veramente evolutivo. Mi piace lo studio che hanno voluto fare di inserire i flussi dell'aria con un'inclinazione dall'alto al basso molto aperti, a rendere un atomizzatore molto flessibile. Qui di MTL naturalmente non se ne parla. Faccio i miei complimenti ai progettisti, anche se ahimè vi sto parlando di una replica. Date tempo al tempo, vedrete che avrò modo anche di avere l'originale. Questo è l'Armor Engine versione replica, primo atomizzatore del 2020 degno di nota sia a livello aromatico, a livello di finiture, materiali e flessibilità nell'utilizzo. Qui siamo veramente in un altro mondo, parliamo del flower chasing in assoluto. Io vi saluto, spero che le mie delucidazioni, le mie opinioni vi siano piaciute, anche se di replica stiamo parlando. Condividere per me è una passione, per me la passione è anche condivisione. Un grosso abbraccio e un saluto da Moreno Botta. Ci sentiamo alla prossima. Armor Engine, scusate, è una replica, ma l'originale meriterebbe veramente un pensierino.